A te, a te che sei la mia Roma, a te che non sarai mai sola, perché non hai lasciato mai me. Nella scorsa puntata del Roma Marcord ci eravamo lasciati con le note di Campo Testaccio, il primo e storico inno dedicato alla Roma che ha accompagnato le geste dei vari Masetti, Foglio Bernardini, Volk e di tutti quei campioni che militavano nella Roma agli inizi degli anni 30. Quella è stata soltanto una delle tantissime canzoni dedicate alla squadra giallorossa, canzoni che nel tempo hanno contribuito ad aumentare l'amore dei tifosi, me compreso, verso questi colori. Ho deciso quindi di fare questo video per raccontarvi la storia e in generale come sono nate le canzoni più importanti dedicate alla Roma. Non è una vera e propria classifica ma semplicemente racconto dalla più vecchia alla più attuale per sapere anche, secondo la vostra opinione, qual è la più emozionante ed intensa. Come vi ho già detto il primo inofficiale della Roma è proprio la canzone di Testaccio o come chiamata da molti Campo Testaccio, scritta e cantata dal poeta Totò Castellucci. La canzone fu scritta e cantata in occasione del primo e storico film dedicato ad un evento sportivo, il già citato 5 a 0 girato da Mario Bonnard nel 1931, un film che vedeva tra l'altro la partecipazione di diversi giocatori della Roma nel ruolo ovviamente di se stessi. Molti conoscono il ritmo di questa canzone, molti ne conoscono le parole, ma in pochi sanno che questa canzone è in realtà ispirata ad un famoso tango argentino dell'epoca. Una canzone chiamata Guitarreta, scritta da Bixio Cherubini e Armando Fragna nel 1930. Vi lascio il ritornello qua in sottofondo per sentire un po' la somiglianza tra le due canzoni. Sottolestelle nell'Argentina Bruna reggina, reggnavi tu E al dolce suono di un'orchestrina Sella divina risplendevi sempre più Ma un bandolero puoi dar rapida Sei la chichita di un altro amore E nel mistero della mia vita La vita arrida mi accompagna nel dolore La seconda canzone dedicata alla Roma risale al 1975 ed è ancora oggi l'inno ufficiale giallorosso uscita dalla voce dello storico cantante Antonello Venditti Anche in questo caso voglio iniziare con una curiosità che in pochi conosceranno Questa canzone è conosciuta da molti con il titolo Roma, Roma, Roma Ma in realtà non è questo l'esatto titolo della canzone In realtà il titolo è Roma Tra parentesi Non si discute, si ama Tredicesimo brano della raccolta Canzoni d'Autore Ovviamente di Venditti Il brano venne presentato alla squadra subito dopo essere stato inciso Di fronte al presidente Gaetano Anzalone e all'allenatore Nils Lidholm E fu suonato per la prima volta lo stadio Prima del derby Roma-Lazio del primo dicembre 1974 Di lì in poi, salvo una parentesi dal 78 all'83 Questa canzone divenne l'inno ufficiale della Roma Prima dell'ingresso in campo delle squadre Parlandovi proprio di questa piccola parentesi di 5 anni Essa venne imposta dall'allora presidente Dino Viola Che non voleva come inufficiale una canzone scritta da un cantautore Che al tempo era politicamente molto esposto Al suo posto venne messa una canzone Destinata ad entrare in poco tempo nel cuore di tutti i tifosi della Roma E vi parlo ovviamente di Forza Roma, Forza Lupi Scritta e cantata dal compianto Lando Fiorini Una canzone che descrive perfettamente l'essenza del tifoso romanista Col core mezzo giallo e mezzo rosso E che dei tifosi è sempre il più Una canzone così bella ed emozionante Che non poteva che uscire da uno che il tifo giallo rosso Ce lo aveva nel sangue fino al suo ultimo giorno di vita Essa è inoltre la canzone storica dello scudetto 1982-83 Ed è stata definita dallo stesso una canzone senza pretese Una marcetta casareccia come il pane Romana e scritta con il cuore Dopo la vittoria dello scudetto Che a Roma mancava da ben 42 anni Anche Antonello Venditti decise di incidere E ovviamente di cantare Una canzone dedicata a questa vittoria Destinata a diventare da quel giorno in avanti La canzone messa allo stadio Dopo ogni vittoria della Roma all'Olimpico Sto parlando ovviamente di Grazie Roma Una canzone che è considerata da molti tifosi avversari Come uno degli inni più belli nella storia del calcio italiano Contrariamente a quello che si vede nel video ufficiale La canzone non è dedicata esclusivamente alla città di Roma Ma soprattutto alla squadra Roma Ai colori giallorossi E questo si può capire perfettamente Perché a parte che nell'ultima parte di video si vedono i tifosi della Roma Ma comunque è stata cantata pochi giorni dopo la vittoria dello scudetto Quindi uno più uno fa sempre due Personalmente è il primo inno che ricordo a memoria di bambino Anche perché venne ricantato nel 2001 dopo la vittoria del terzo scudetto Quindi si può dire che a memoria è quello che più mi è rimasto impresso E che ricordo con più affetto E probabilmente visto che viene emesso dopo ogni vittoria della Roma Anno dopo anno mi è sempre entrato di più nel cuore Rimanendo sempre in tema di terzo scudetto giallorosso In quell'anno venne incisa una canzone che però venne resa ufficiale soltanto nel 2007 Nella festa per gli 80 anni di storia giallorossa Sto parlando della canzone Mai sola mai Cantata dall'ex regbista Marco Conidi Spero di averlo pronunciato bene E' considerata una delle canzoni più romantiche ed emozionanti legate al tema AS Roma Il testo è volutamente autobiografico Una sorta di storia e racconto delle emozioni da tifoso Che questa persona ha avuto Dal suo sogno di diventare come Agostino di Bartolomei Al fatto che ovunque la Roma sia non sarà mai sola Degna dimensione anche se non particolarmente romantica E' la canzone che il rapper romano Brusco fece nel 2003 Una canzone intitolata Quando gioca l'AS Roma Sotto alcuni punti di vista il testo assomiglia molto al primo storico inio di Campo Testaccio Perché in alcune parti si riferisce e comunque menziona i giocatori protagonisti di quelle annate In questo caso dello Scudetto 2000-2001 Questo è in sintesi il racconto delle canzoni più belle ed emozionanti che sono state scritte e ovviamente cantate In onore dei nostri colori, in onore della Roma Probabilmente ne ho dimenticata qualcuna Anzi fatemi sapere nei commenti se ce n'è una che ho dimenticato che meritava di essere citata Ma ho comunque deciso di prendere quelle più importanti e quelle che più mi emozionano Risentendole di continuo Quale ricordate con più nostalgia? Quale è la più bella per voi? Fatemelo sapere qua sotto i commenti Oltre ovviamente a lasciare un mi piace Se questa raccolta vi è piaciuta Un saluto dal vostro creatore GioSanto4 E sempre e comunque Forza Roma! Ciao ragazzi Tutta la mia vita è giallo-rossa C'è una ragione Ho la Roma in fondo al cuore A essere Roma Io non vivo senza te Lo sai perché Ho la Roma in fondo al cuore